La capolista passa anche a rinascita ed ormai vede il traguardo della C1 dietro l'angolo. Successo firmato Dante in mortelliti al termine di una sfida che la Versa non ha certo demeritato. Festeggiano i calabresi che stanno per tornare nel calcio che conta. Subito due novità per Sergio. Perna al posto di Gennaro Marasco in coppia con Menichini e sulla sinistra Longo preferito a Sibilli e Granata più coperti. Il primo tempo è semplicemente di studio, poche le emozioni da segnalare. Al 39esimo padroni di casa pericolosi con Perna che approfitta di una disattenzione di Braca ma svirgola clamorosamente a due passi dalla porta. Ci prova Longo due minuti più tardi con la sfera che non preoccupa Ambrosi. In pieno recupero il rosso-blu si affacciano dalle parti di Castelli con Polani che però manda a lato con un tiro d'esterno. Ad inizio ripresa Sergio getta Sibilli nella mischia al posto di Menichini. Perna unica punta ma a sorpresa sono gli ospiti a portarsi in vantaggio. Dante è fortunato a pescare dal cilindro una conclusione beffarda e per l'incolpevole Castelli non c'è nulla da fare. Cosenza a segno e grande festa per i 400 calabresi giunti a sostenere i propri beniamini. La Normanda non molla e carica a testa bassa. Pusizione di Pagano, goffo intervento di Ambrosi che crea il panico in aria, poi la difesa libera in corner. Dalla bandierina svetta Longo con la sfera che taglia tutta l'aria senza trovare però la deviazione vincente. E come spesso accade, gol mancato col subito. Il raddoppio lo firma Mortelliti che raccoglie una precedente conclusione di Occhiuzzi respinta dalla traversa. La fortuna aiuta gli audaci e gara in cassaforte. Per la verità gli uomini di Sergio avrebbero anche l'opportunità di riaprire i giochi al 37esimo quando Pagano calcia la punizione dalla sinistra e rompe perna ma Ambrosi si salva d'istinto. E' il segnale della resa. Dopo quattro minuti arriva il triplice fischio che salta all'undici di Toscano per la versa settimana di passione in attesa di un'altra delicata sfida. Domenica a rinascita arriva il Cassino. Sarà vietato sbagliare.